La Nonna Lotteremo, come abbiamo fatto sempre Voglio venire via con te Tornerò presto Sua madre sta morendo Andate tutti al diavolo Cosa crede di fare, signora? Non ha un avvocato che l'assista? Non mi serve un avvocato Non ho soldi da buttare Mamma, non ti permetteremo di uccidere la Nonna, ora basta Tu chi sei? Con chi sono? Sono tue figlie Vuole vindicarsi? Signor giudice Io amo mia madre Mi sono sempre chiesta Cos'è che ci dà la forza di andare avanti? Qual è il senso di una vita che lascia solo briciole in mano? Sei una perdente Ho lottato Non mi sono mai arresa Il mio cuore conosce la risposta L'amore Tu non sei mio padre Ti odio, sbruttatore Fuori Mamma Siete come me Vedo nei vostri occhi la stessa voglia di vendetta Siamo sopravvissuti E sappiamo che qualsiasi cosa accadrà Noi ce la faremo Ti voglio bene, sorellina Goodbye, Mama Un film di Michelle Bonner Tratto da una storia vera Io vinco sempre Dall'8 aprile al cinema